La mia vita è la mia vita Ti vuoi discutere? Ti vuoi discutere? Ti vuoi discutere? Ti vuoi discutere? Ma siete proprio dei calcafugli. Noi vorremmo anche parlare con voi. E subito. Dio, ma perché siete così aggressivi? Chiaro che una poi mi tratta male. Ma che cazzo ti credi di essere? Quella che fa la pubblicità del wonder plan. Non ho capito. Sto dicendo a te. No, sono io che dico a te. Ma questo è fatto. Ma che cazzo c'è da guardare? Chi c'è di dire? Ma che cazzo non sei? Sei fuori di testa o cosa? Sei fuori di testa che vuoi? Eh? Ti spacco la faccia. Ehi! Non c'è nessun morto. D'accordo. Ora come? Si ce la diamo. Ci siamo, non ci siamo. Sì, continuiamo. Ora basta. Vi prego, andate. È un bambino. Ehi, chi è? Ma con chi c'è la gamba? Ehi, ehi... Ehi, ehi, ehi... Sapete che lo fai? Andate a farti buttare su cia cazzi! Ehi? Ehi, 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 ehi. C'è cazzi di merda, stronti! Sì, va bene. Siamo d'accordo? Sì, ecco ti chiedi. Sì, ecco ti metto con lui. Sì, prendo. Sì, ecco ti metto con lui. Sì, ecco ti metto con lui. Sì, ecco ti metto con lui.